Il Cristo ieri e oggi, principio e fine, alfa e omega, a Lui appartengono il tempo e i secoli, a Lui la gloria e il potere, per tutti i secoli in eterno. Per mezzo delle sue sante piaghe, gloriose, ci protegga e ci custodisca il Cristo Signore. Amo. La luce del Cristo, che risorge glorioso, disperza le tenebre del cuore e dello spirito. ... ... ... ... No, io ok. Oh, ce-mi place mirose de mâine. Nu? Nu. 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 Nu.